Questo bellissimo borgo in provincia di Imperia ha conservato nel tempo le sue caratteristiche medievali ed è ora una vera e propria perla nella Riviera Ligure di Ponente, apprezzata sia per la sua bellezza architettonica sia per il paesaggio unico che la circonda, il blu del mare e il verde delle colline. Nucleo abitato pare risalga addirittura all'età preistorica. Nel 181 a.C., Cervo venne conquistata dall'Impero Romano. All'inizio del 1200 si autoproclama comune indipendente accettando il protettorato della Repubblica di Genova. La pesca del corallo nei mari della Sardegna e della Corsica risultava l'attività principale dei suoi abitanti. Per questo motivo tra il XVI e il XVII secolo fu oggetto di numerose incursioni dei pirati saraceni con razzie violente e brutali. Il centro storico, inalterato nei secoli, è praticabile solo a piedi percorrendo le strette viuzze ciottolate che dal mare salgono tra le case colorate fino alla piazzetta dei Corallini, così chiamata perché edificata proprio grazie ai contributi dei pescatori di corallo. Qui si erge la maestosa chiesa di San Giovanni Battista, finita all'inizio del 1700. Dal 1964 a Cervo si svolge il Festival Internazionale di Musica da Camera, il Cervo Festival, un evento che richiama musicisti e spettatori da tutto il mondo, nato grazie a Sándor Beg, violinista ungherese, che si rese conto che la caratteristica facciata concava della chiesa di San Giovanni rendeva l'acustica della piazza pressoché perfetta. Proseguendo la salita, ora più dolce, ma percorrendo sempre queste caratteristiche viuzze dai mille colori, si giunge alla piazza Santa Caterina, dove è possibile ammirare il castello dei Clavesana, costruito nel XVII secolo inglobando la precedente torre romanica eretta, in epoca bizantina, a difesa del borgo. Nel castello ha sede il museo etnografico. Alla fine della visita, negli ottimi ristorantini, che si trovano sia nel centro storico sia nel fronte mare, si possono gustare i prodotti della tradizione enogastronomica del luogo. L'olio extravergine d'oliva, prodotto con i frutti degli ulivi che crescono rigogliosi alle spalle del borgo, il pesce, pescato quotidianamente nelle sue acque, e il vermentino, un vino bianco prodotto nei vigneti adiacenti. Ed ora, non ci resta che godere dello splendido mare che bagna le spiagge di Cervo.